Luca Bruno all'azione. Eccolo, la bandiera dell'Isa. Ma Borgello, fessala, fessala, fessala sopa. Fessala sopa, fessala sopa, fessala sopa morta. Che buona che sei. Occio, occio. Ma che fai già posto. Zia, che fai già posto? E' già stato fai sanito! L'abbè non c'è golf! E gialli, vengono e giallo!